Ciao ragazzi, come state? Allora, oggi vi voglio parlare di questo super nuovo mascara di Maybelline che promette ciglia lunghissime fino al cielo Adesso lo andiamo a provare insieme e vi farò vedere l'applicazione in 3 step Con la prima passata vado ad allungare le ciglia Con la seconda ad intensificare E con la terza vado a dare volume e lunghezza all'indiglia E questo è il prima e questo è il dopo Cioè effetto incredibile, io non vedo l'ora di portarlo sempre con me Adesso vado a finirmi di truccare Ciao! Non ci riferiamo soltanto al ballo, al canto, ma anche alla cucina, a videomaking Restate con noi che ci vediamo presto Che l'Academy è in arrivo Ciao! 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 Quando è stanocce tramonta il sole Mon amù, mon amù Giochiero d'arte e mi cora al sole Mon amù, mon amù Al piedi nudi vicino al mare Con la prima passata vado ad allungare le ciglia Sto facendo un po' di cultura importante Facciamo vedere questo Poi vi faccio sapere se gli è piaciuto Voi l'avete visto?